Buonasera a tutti. Buonasera a tutti cari amici e benvenuti anche questa sera nel live splash del vostro Marietto Veneziano. Sentite, del vostro Marietto Veneziano? Devo andare, è andato avanti. Ma andiamo a fare le pulizie radioniche, radiofisiche o facciamo una live? No, facciamo una live. Perché l'altra venerdì è stata un po' dura, però questa volta va bene, ma stiamo qui, con i nostri amici insieme. Va. Amici, cosa ci raccontate? Scrivete pure sulla bacheca cosa ne pensate in questo periodo. Avete già il Green Pass? Noi abbiamo già il Green Pass. Lascia perdere, non tocchiamo. Noi abbiamo il Green Par, le pareti. Siamo andati oltre, no? Cioè, il cellulare noi siamo un baffo, noi addirittura tutte le pareti verdi. Sì, per stare in sintonia col governo, capite, perché siamo controcorrente, no? Allora anche le pareti, per farli contenti. E anche quelli della Camera. Scherzi a parte. No, non è vero, noi abbiamo detto adeguiamoci su anche le pareti. Esatto, non sbagliare. E anche la macchina verde fra un po'. Dici? Dobbiamo già stare la benzina verde. Facciamo sempre benzina verde. Noi. Va bene, adesso lasciamo che sta diventando troppo lunga sta cosa. Allora, senti, ma mi hai raccontato che abbiamo 2 gruppi su Face e abbiamo anche un sito, il sito del capitano. Allora... E non ha bevuto. Ce l'ho lì. Acqua frizzante, abbiamo avuto acqua frizzante stasera. Un cafferino. Un cafferino. Bene, allora ricordo ai nostri amici, le persone che ci seguono, ma anche a quelli che dovessero raggiungerci oggi per la prima volta, che trovate... La finisci, interrompi. Io ho il Green Pass. Sì, ecco. Allora, prima mi lanci a dire le cose, poi mi fai incespicare. Allora, come mi hai detto di ricordare, ricordo agli amici, quelli che ci conoscono, quelli che ancora non ci conoscono, che siamo presenti su Facebook nei gruppi I Casti Sacerdotali e nel gruppo Radionica, Radiestesia, Tarologia ed Ermetismo, e che ovviamente questi 2 gruppi si occupano di queste discipline, di queste materie. Ma da anni è online anche il sito www.ilcapitano.intervista.org, che appunto è stato reso possibile dal lavoro del Marietto Veneziano. Sarei io, è lui. Inimitabile. Esatto, il primo sito di radionica in Italia. Per quanti non conoscessero la radionica, chiaramente questo sito offre moltissimo materiale gratuito. Sono stati distribuiti infatti nel corso di 6 anni oltre 2 milioni di circuiti radionici in formato completamente gratuito, dunque con istruzioni raccolti in dispensa. Alcuni sono disponibili singolarmente per chi appunto conosce già l'utilizzo di alcuni circuiti, gli altri invece sono stati raccolti in dispense con alcune spiegazioni, fermo restando che se avete dubbi potete approfondire questa materia ricorrendo ai video che abbiamo condiviso sui rispettivi canali YouTube. Dunque il canale YouTube del Marietto Veneziano, se non conoscete il suo canale YouTube cercate proprio Marietto Veneziano qui su YouTube e iscrivetevi al suo canale. Anche lui ha condiviso moltissimo materiale, oltre 1000 quante pillole? 1500, mi sono fermato 1500 pillole, poi ogni giorno 1500 video di spiegazione, condivisione e racconti di natura esoterica, approfondimenti di radionica, radiestesia. Dunque potete sicuramente trovare molto materiale di questo tipo sul canale YouTube del Marietto Veneziano, ma anche sul mio canale YouTube, e dunque, per tornare al discorso dei circuiti raccolti in PDF in dispense, se non vi sono chiare le spiegazioni abbiamo fatto numerosi video per insegnare, trasmettere la loro applicazione. Chiaramente le dispense, così come i video che abbiamo condiviso, sono già parecchio approfonditi ma non completi. Per quanti volessero
conoscerne di più, fare un corso, decidono che questa materia è di loro interesse, vogliono provare tramite la radiestesia e la radionica a migliorare la loro vita e a capire, studiare, imparare come applicarla, possono comunque rivolgersi a noi per numero di corsi. telefono? 347 8702 622 è il mio numero. Io non lo dico il mio, no. È valido anche per consulti privati a pagamento, consulti di 45 minuti, 20 euro. Detto questo, Marietta, c'è anche la zona shop dove si può comprare ad esempio questo moneta da 150 euro più 10 euro di spedizione. Benissimo, io direi che sono numerosi gli amici che si sono collegati, direi di cominciare a salutarli. Buonasera Pierluca, buonasera Claudia, a volte ritornano. Claudia era l'altro giorno con me, in chat. Bene, benissimo. Buonasera anche ad Anita, a Beatrice, buonasera a Luca, buonasera Simona, buonasera Milena, buonasera Roberta, buonasera Tonia, buonasera Marisa, buonasera Federica, buonasera Sofia. Un'altra Federica, buonasera anche a te, buonasera Stefania. Benissimo, tantissime a proposito domande, vi ricordiamo di porre la vostra domanda formulata in modo chiaro, indicare il vostro nome e la vostra data di nascita. Se la domanda riguarda una terza persona, una seconda persona, un'altra persona, metterete anche il nome e la data di nascita. Basta che sia un essere umano, no? Beh, c'è gente che ci ha chiesto anche che hanno rubato il cane. Esatto, dunque non ci sono limiti, le domande sono la chiave di interpretazione delle sibille, le sibille possono rispondere praticamente a qualsiasi domanda. Sì. Tutto sta nel capire il loro messaggio. Bene, andiamo avanti. Benissimo, cominciamo. Vai un po' giù perché magari si è unito ancora qualcuno. No. Bene, allora la prima domanda è di Luca. Che si chiama Luciano, 17 marzo 82, Maria Rosa 28 maggio 81. Luciano vuole sapere se Maria Rosa lo pensa. Ok, vediamo subito. Abbasso io, abbassi tu. Quando fai tu le dirette, chi se ne occupa? Io? No, non è vero. Allora, vediamo un po'. Se Maria Rosa pensa al nostro Luciano. Pensa a Luciano. Pensami mucho. Questa non è una grande indicazione di pensiero, sembra più che altro che stia cambiando un po' il corso della sua vita e forse addirittura proprio per una scelta intenzionale che apre capitoli nuovi. Vediamo un pochettino, dunque io in genere è così. È così. Mi sono disorientata girando. Perché poi Pensami mucho. Luca è diciamo molto motivato, Conviene, ecco qua. Inizi tu. Ma hai brividi? No, iniziamo allora. Dai, iniziamo. Sicuramente all'inizio, sì. Vedi, c'è la prima linea, la linea del passato. In passato chi pensava? Non so se pensava a un'unione con te, a un rapporto con te, qualcosa di importante, in termini amichevoli, ma è come se si fossero interrotte sia le comunicazioni, anche gli incontri di persona, ma anche tutto questo periodo. Cioè questa è la linea del passato. Esatto, la linea del passato. Dunque, diciamo che c'è stato uno stop alla situazione, anche legata al pensiero di Maria Rosa. Cioè praticamente è partito Maria Rosa, sì. Il fuoco d'artificio e poi a un certo momento c'è stato purtroppo un blocco importante. Oggi nella linea del presente abbiamo qualche forma di nostalgia, ma è, diciamo così, ogni tanto inframmezzata però dalla presenza di un'altra persona che sembra aver catturato le attenzioni di Maria Rosa. Chiaro,
è probabilmente un fuoco di paglia o è qualcosa che non è detto che abbia una sua consistenza, però tant'è che è un po' un motivo di distrazione attualmente. Ci sarà ancora in futuro pensiero nei tuoi confronti? Sì, guarda. Esatto, anche perché è possibile che qualcuno che conosce entrambi, una vecchia conoscenza o qualcuno comunque old fashion. Esatto, comunque vintage. Sì, ma anche qualcuno che è affidabile, nel senso che qualcuno che magari dice le cose in modo brusco, ma generalmente schietta, potrebbe riportarti delle cose, oppure, scusami, ma riguardare Maria Rosa, dunque potrebbe dire a lei delle cose che la mettono di nuovo in allarme. Sì, o con il desiderio o col pensiero verso di te. Infatti, direi proprio che c'è un bel ritorno, c'è proprio Se riguarda il pensiero, c'è sicuramente un tornare a pensarti con grande energia. Però, è qui però. La natura dei suoi pensieri non sono sempre positivi, perché c'è un giudizio nei tuoi confronti, c'è comunque severità, considera che la cosa comunque sia finita, forse proprio perché avete prospettive diverse, magari ci sono stati momenti in cui sono emersi anche non solo visioni diverse, ma anche caratteri che possono essere entrati in contrasto. Dunque, se lei pensa o cosa che abbiamo visto che comunque a spot periodicamente fa, non è necessariamente detto che il suo pensiero sia positivo, del tutto positivo. Cioè, perché comunque qua c'è io vedo qualche, insomma, non dico che sta pensando a qualcosa di negativo, però insomma è un pensiero piuttosto un po', sì, a volte ha del rimpianto, ma a volte pensa con dolore, con afflizione ad alcune circostanze che forse non ha completamente superato. Sì, devo metabolizzare ancora. Bene, passiamo alla prossima domanda. Cari amici, perché noi siamo preparatissimi. Siamo qui. Abbiamo visto uscire il cane sul balcone, speriamo non abbia fatto qualche regalino fuori nella cassetta dei gatti. Perché noi abbiamo un cane che si crede un gatto. Va bene, vediamo un po' la prossima domanda. Abbiamo anche due gatti che si credono un cane. Sì, la combinazione delle due razze. E non hanno ancora fatto il vaccino, figuriamoci dopo il vaccino. Quei cambiamenti divento dei galli. Andiamo avanti, dai. Allora, dunque di Simona. Luca l'abbiamo visto, Simona. 4 agosto 79, come andrà il mio matrimonio con Michele? Ma non abbiamo già risposto sempre a questa domanda, rispondiamo ogni volta. Simona. Non le guardi le dirette, vero? Fai la domanda e scappi. Senti, no. Se vuole se la va a vedere, perché io ho già risposto, non è che ogni settimana la cosa può cambiare. Cercate di cambiare le domande o di aspettare almeno un mesetto prima di ripeterle. Oppure possono cambiare cartomante. Ecco, andate a chiedere a qualcun altro. Ma secondo me ha perso il conto delle persone a cui l'ha chiesta questa domanda. Claudia, allora. Ok, vediamo. Claudia vuole sapere se frequenterà John. Cioè se Claudia e John è nuovissimo. Queste nuove di pacche. Però almeno è mesi che non la fa. 11 giugno 72 Claudia e John 12 ottobre 74. Non c'era neanche il Covid quando la faceva. Già, veramente. Stiamo già parlando di una domanda vintage. È vintage, proprio riciclata, però funziona, sapete come quelle... già. Allora. Posso fare io la stesa? Sì, no, certo. Stavo scherzando. Ma io... Stavo scherzando perché mi sono fatto vaccinare, non posso. Allora, la connessione è instabile, attendi mentre tentiamo di ristabilirla. Va bene. No, ma ci stanno vedendo. Dici? Allora, la nostra Claudia è sempre
È sempre come un È in attimo. attesa, È in sì, attesa. aspetta novità, Sì, cosa aspetta dobbiamo di fare? vedere, Esatto. già giusto, come vanno le cose. Come di vanno vedere le cose, ma vediamo che lui... sì. Allora, vediamo un po', dunque, cosa succederà. Beh, la nostra Claudia è un bel colpo segreto alla fine. Ok, mettiamone a favore di camera. Mm-hmm. Allora, nel passato forse ci sarebbe potuta stare un'occasione, però c'è qualche blocco e vediamo la nostra Claudia che sospira, è lui pensieroso, ci sono attimi di nervosismo, no? Sì. La Claudia questo lo conosci già, insomma. No? Sì, nel presente vediamo che lui è disponibile, però c'è qualcosa che blocca, forse per colpa della moglie o di qualcuna che è vicino a lui. È possibile che comunque, nonostante la disponibilità apparente, ci sia comunque una freddezza o comunque un atteggiamento, un atteggiamento giudicante, freddo, irritante, che porta a incomprensioni, ma di base c'è comunque di mezzo un'altra persona che crea le difficoltà. Potrebbe essere comunque la persona ufficiale nella vita. Sì, per moglie si intende persona ufficiale, no? Sì, immaginiamo che sia comunque, che abbia un ruolo ufficiale, che sia la moglie, che sia la madre dei suoi figli, che sia comunque una persona che ha un ruolo importante ancora nella vita di lui. Diciamo che nel prossimo periodo è possibile comunque coltivare questo rapporto in forma di amicizia, un'amicizia che può dare delle chance, può evolvere e trasformarsi in qualcosa. Infatti sembra arrivare una possibilità più corposa, ma sarà instabile e creerà non pochi abbattimenti. Forse arrivi a quell'occasione molto molto prostrata, al punto da non credere poi alle sue parole, ma anche alla situazione, che in effetti resta insidiosa. Dunque l'evoluzione di un eventuale rapporto c'è, ma transita soprattutto per una conoscenza amichevole, dove qui sembra esserci un margine di sviluppo maggiore. Benissimo, vediamo l'esito. Vediamo l'esito, che sembra piuttosto positivo, perché vedo che c'è un ritorno, di fiamma, sebbene ci sono due sibille un po' impegnative, però qualcosa di positivo potrebbe nascere. Diciamo che l'esito parla comunque di voci, di pettegolezzi, di gente che comunque dice delle cose che non sono necessariamente attendibili. Sì, tutto al contrario del tutto. Ecco, esatto, comunque qualcosa che va a generare il caos su un eventuale rapporto o inizio rapporto. Comunque ci sarà un gran vociare, ma si direbbe che comunque la possibilità di un riavvicinamento fra voi e di un nuovo inizio non sia bassa, cioè come percentuale la percentuale c'è. Il problema è che è come se al momento di avviarsi ci siano già i primi problemi, i primi intoppi. Comunque non demordiamo. Non demordiamo, perché qualcosa si muove. Si muove, secondo me, molto corposo, è qualcosa di interessante. Qualcosa di interessante. Vediamo la prossima domanda. Intanto salutiamo Tiziana. Ciao Tiziana, anche Tiziana è ormai fa anche parte Chiara dice ritardo ma ci sono. Brava Chiara, segni giù il ritardo della Chiara per la prossima volta. No, noi vogliamo segnalato. Alla Chiara 21:30 come sia tutto. Poi andiamo avanti. E poi
forse non so se già Beatrice l'avevamo salutata, mi sembra di sì. Buonasera Giusy, anche Cristina e Claudia che ringrazia. Benissimo, andiamo avanti, vediamo un pochettino la domanda. Milena Gianelli. Milena, giusto? Buonasera, 29 ottobre 71, Milena. Se ce la faccio a vincere un concorso probabilmente a ottobre. Vediamo un po'. Vediamo cosa dicono le sibille. Per Milena è il concorso. Questa è la prima carta che poi dovrò mettere sopra. Benissimo. Qualche imprevisto, qualche situazione che porta a un cambiamento inatteso, ma comunque potrebbe anche riguardare, non so, magari una situazione tipo il concorso che non è proprio a ottobre o che cambiano il luogo la sede del concorso. C'è un qualcosa che coglie un po' di sorpresa, però poi si fa. Vediamo un po' cosa dicono le sibille. Dai. C'è preoccupazione, ma... Allora, vediamo un po'. Inquadriamo meglio perché manca tutta la prima linea. Beh, sicuramente non so se è l'unico concorso a cui hai partecipato, perché sembra che tu ne abbia fatto più di uno, che abbia avuto notizie di più opportunità. Si è impegnata molto. Esatto, un grande slancio, non poca fatica però, probabilmente è costato molto, ti è costato molto dell'intimità o di energie disponibili per la famiglia, ti è costato molto in termini anche di solidità, sei arrivata stanca, diciamo così. E forse questo grande impegno che hai impresso fino ad ora nel tuo percorso adesso ti causa un po' di affaticamento, abbiamo visto, ma anche dei momenti di insicurezza. È probabile anche che è proprio questione di recuperare, di rigenerare le forze, ma che ci sia anche qualche vociare poco sicuro o incerto su come, dove, quando questo concorso, perché vedi che girano un po' di voci poco chiare che riguardano appunto. Però io la vedo bella forte. Però sì, assolutamente. Motivata e anche sembra quasi che... Allora, al colloquio o alla prova in sé, perché la stanza comunque prevede un qualcosa che viene vissuto in un contesto chiuso, dove c'è un colloquio, dove si parla, dunque questo che possiamo identificare come il momento della prova del colloquio è un momento in cui comunque, a dispetto di alcuni cedimenti precedenti, insomma, arrivi un po' più speranzosa, più fiduciosa. Il timore che tu possa perdere l'opportunità magari c'è, però in realtà cambierà forse un qualcosa rispetto alla tua scelta o il percorso. Vedo che è come se avrai la possibilità di scegliere poi a seguito del concorso fra qualche possibilità. Fermo restando che anche se avrai la possibilità di scegliere, magari sarai un po' incerta sul da farsi, ma io ti direi che dalle carte che stanno venendo fuori sembra quasi un pro forma questo concorso che vai a fare, perché dopo vedi che arrivano notizie veramente da festeggiare, che parlano di nuovi inizi. Forse si tratta solo di capire dove avverrà questo nuovo inizio, ed è qui probabilmente la scelta. Magari potrai scegliere se non il luogo del lavoro, magari il reparto se è un ospedale, la mansione se in qualche modo qualcosa ti verrà opzionato, dunque potrai fare qualche scelta. Sì, vediamo l'esito. Secondo me è lontano, perché vedo pensieri, vedo... Allora, si tratta o di un luogo non proprio vicino casa, e che dunque chiederà in qualche modo di pianificare e organizzare tutto anche per appunto avviare, vedi, questo progetto, questo lavoro, o comunque
è un luogo bello su cui tu hai grandi aspirazioni, dunque è qualcosa che già è nel tuo mirino, tu già desideri questo lavoro da un po', e ovviamente l'esito ti alleggerisce da tutte le fatiche che hai affrontato per riuscire a prepararti per il concorso, affrontare il concorso, eccetera. Dunque ci sarà in fondo un qualcosa di bello che va ad appagare le tue aspirazioni. Bene, vediamo un po'. Quindi sembra che un 80-90%. Beh, direi che abbiamo tutte carte positive, dunque perché no? Dovresti riuscire serenamente nel concorso. Allora, vediamo la domanda di Tonia. 19 dicembre 65, Francesco, 29 ottobre 81. Se mi pensa, cosa pensa di me, ci sarà un chiarimento. Ok, vediamo Tonia e Francesco. Faccio va. Sì, va bene, questa volta passo il Tonia, Francesco dell'81 e Tonia 65. Anche qua però mi sembra che abbiamo già risposto in qualche modo. Diamogli. Beh, cosa pensa di lei? Beh, io vedo che c'è molto sentimento, vedo che questo uomo è molto lanciato, anche tu? Eh sì, e sono due carte nettamente positive. Estremamente positive, penso che sia molto motivato nei confronti della nostra Francesca. Almeno il taglio questo. Lui è Francesco. Sì, Francesco è lui. Il caffetto eletto, non metterci il latte che tu mi picchi in testa, ho messo il latte, sapete che io... guarda, dai, su. Allora, vediamo un po' il passato. Il passato io vedo che la nostra Tonia ha sofferto un pochino. Ma la domanda è cosa pensa lui di lei? Ma ha sofferto perché lui non è che pensava un granché, vedi? È ammalato o vedovo, insomma lei è sempre speranzosa. Poi tante chiacchiere, però le due carte principali si vede che lui, capisci, almeno il taglio era buono. Però qua si vede che nel passato magari lui un po'... deve esserci stato un momento in cui deve allontanarsi non sapendo come fare. Esatto, hanno cercato di dialogare. Nel presente io vedo invece un colpo di fortuna perché la nostra Tonia è molto motivata, però vedo il ladro, sembra che qualcuno voglia rubare. Devi fare attenzione perché i suoi pensieri non sono del tutto trasparenti, c'è qualcosa che lui comunque ambisce o cerca di ottenere da te alle tue spalle in qualche modo. Dunque... E stai attento perché ci sta lavorando da tanto tempo, cioè sembra quasi che lui stia lavorando in segreto per portarti via qualcosa di materiale. Vediamo che comunque nel prossimo periodo entreranno in scena due uomini, secondo me. Ma la domanda è sempre cosa pensa lui, non è cosa succederà fra loro. Dunque lui a un certo punto il sentimento che percepisce provenire da te lo fa sicuramente sentire un uomo migliore di quello che è in realtà, perché in realtà lo vedi che lui capisci, lui ha una grande, immensa autostima di sé e conosce e sa di avere un carisma, un fascino, un potere su di te perché lo percepisce che sei ancora coinvolta con lui e per lui. Sicuramente da lontano arriveranno voci che non ti piaceranno. Forse un'amica te le dice. Forse più di un'amica ti dirà delle cose da lontano, non so. Potrebbe anche riguardare qualche passione che lui ha per qualche altra persona. Dunque, magari è lui stesso che si confonde per un sentimento, un'attrazione che avrà nei confronti di qualcun altro. E dunque, nonostante tutto lo slancio, tutto quello che cerca di farti credere o di farti arrivare in questo momento nel prossimo periodo, poi tergiverserà parlando di amicizia, parlando di
Però ecco, attenta perché già è arrivato con un qualche scopo non chiaro, non trasparente nei tuoi confronti. Sembra quasi, perché è dorato? Capito? Dunque lui può mostrare tutto quello che vuole. Esatto. Però noi non abbiamo detto niente. Però ricordati che... Andiamo all'esito. L'esito è un po' pesante, però. E vabbè, lo dobbiamo affrontare per vedi, forza. sembra quasi un ritorno. Lui ritorna, però, ma ritorna... però per farti piangere, ma può anche essere che torna perché lui non sta bene in questo momento, magari si è separato, si è lasciato con qualcuno e cerca conforto da lei. È potenziale questa lettura, sì. Però sai, non mi sembra tanto un tipo stabile. Un tipo che guarda un po' la materialità, un tipo che guarda. Come pensi dalle non è meglio stare lontano questo tizio? Beh, sai, il suo pensiero comunque è di riavvicinarsi o vuole e pensa al riavvicinamento perché sa che lei soffre, dunque magari per non farla piangere. Potrebbe essere, per non farla piangere. Però... Ma poi vedi che c'è o una questione legale o nel futuro, qui stiamo parlando del futuro 6-9 mesi. Comunque ha un fare freddo. Calcolatore, pragmatico, deve essere un pragmatico. È anche un po' narciso, penso. Non vorrei dirlo, anzi non lo dico che narciso. Andiamo avanti. Vediamo la prossima domanda che è di Beatrice. 17 febbraio 69, vorrei sapere se c'è un ritorno o un nuovo amore. Non è una domanda formulata in modo chiaro. Facciamo la prossima. È una domanda a doppia opzione. Una domanda formulata in modo chiaro verte su un argomento, una possibilità, anche perché la doppia opzione è come facciamo a usarla come chiave di interpretazione, però per darle comunque una risposta, perché ha messo i dati non corretti, le scegliamo noi. Vediamo se c'è un ritorno. Vediamo se c'è un ritorno. Cosa l'attende in amore? Vediamo se c'è un ritorno. Vediamo se c'è un ritorno per la nostra Beatrice del 69. Esatto. Bella. 17 febbraio. 17 febbraio, bella data. Del 69. Beh, un ritorno, se c'è, io non lo vedo tanto bene questo ritorno al taglio. Sembra quasi che ci sia una comunicazione, ma una comunicazione piuttosto... Arriva una notizia. Che non è... Una notizia che creerà un po' di abbattimento, non sarà una grande notizia, sì. O forse è legata a una decisione, una scelta, qualcosa che ti costerà fatica accettare. Una donna forte però, la nostra. Ai ai ai. Allora, Beatrice, sai, nel tuo passato c'è ancora una sofferenza legata forse a un tradimento, qualcosa che è stato fatto alle tue spalle. È in segreto. Da uno che braccino a posto. Non so se riguarda l'ambito lavorativo, magari la persona in questione questi saranno i ragazzi di forse la persona in questione poteva essere, come dire, parte così del contesto lavorativo, oppure invece è un qualcosa che ha avuto inizio segretamente alle tue spalle, magari mentre tu avevi una relazione in corso con questa persona. E ci speri ancora, il fatto è che sei ancora lì, che tu sei ancora lì, sei costantemente ancora orientata verso questa persona, questo amore del passato. Che lo vedi ancora molto bene, lo vedi. È il tempo però di cambiare posizione. Il futuro si vede che cambi. Ma direi anche nell'immediato, cioè secondo me lei ha preso consapevolezza che
questa situazione non si è comunque sbloccata, non c'è stato questo ritorno, o che lei ha continuato a sperare fino ad adesso, visto che la linea è presente, e vediamo che effettivamente deciderai di cambiare strada, di riprendere in mano la tua vita, nonostante alcuni momenti di nostalgia. Guarda che ci saranno dei flirt, delle occasioni di incontro. Sì, solo che... Ma non andranno granché, forse si aprono e si chiudono presto, oppure ti lasciano un po' così, con l'amaro in bocca, non riescono a farti superare il passato, probabilmente in alcuni casi è possibile che amplifichino solo il senso di perdita, quasi quasi ti domanderai: ma cosa sto facendo, io voglio ancora lui, ti vedo un po' in pensiero. Però bisogna dire una cosa, guarda che bella finale. Però l'esito è dato parte. L'esito di queste carte fa capire che da lontano arriverà. Esatto. Tornerà. Più che tornare, è vero che c'è sembra la presenza di un ex, ma non è, non lo so, non è proprio una carta di ritorno. Secondo me è possibile che le sibille stiano dicendo che da lontano o con una passione improvvisa si creerà un rapporto piuttosto solido e che questo potrà turbare l'ex. Forse quella persona che tu aspetti di veder tornare indietro se la prende comoda perché sa che tu sei lì che la aspetti. Esatto. Nel momento in cui tu sarai felice e spensierata in un'altra relazione, questa persona si turberà. Esatto. E non escludiamo che conoscendo o venendo a sapere di questa relazione in futuro o appunto dirà anche lui delle cose che non sono vere, oppure chissà se potessimo vedere oltre, cosa che non c'è dato di vedere in questo momento, magari questo pensiero che potrà turbarlo lo spingerà a cercare di riprenderti. Per ora non siamo in grado di dirlo, però vediamo che qualche opportunità c'è per te ed è più probabile qualcosa di nuovo che qualcosa di vecchio. Bene cari amici, abbiamo fatto la nostra mezz'oretta, anzi 36 minuti. Adesso dobbiamo andare a fare le pulizie. Esatto, è venerdì sera. Sono dunque 2 ore. Hai preparato il caffè? Perché? Uno l'abbiamo già preso. Perché sarà dura a fare le pulizie per i nostri committenti. Vi ringraziamo. Se volete una consulenza sapete che sono €20 45 minuti pagabili tramite PayPal. E noi siamo qui, il lunedì saremo ancora qui assieme. Esatto, alle 21:30 sempre sul mio canale YouTube, torneremo mercoledì alle 21 sul canale YouTube del Marietto Veneziano e concluderemo poi ancora la prossima settimana sempre di venerdì. E mi raccomando, non mancate di seguirci perché ci fa sempre piacere. Bene, possiamo salutare. Grazie come sempre, vi auguriamo un bellissimo fine settimana e buone pulizie per quelli che attendono i nostri trattamenti e buon proseguimento di serata. Ciao a tutti, grazie. A lunedì. A lunedì, ciao, vi aspettiamo lunedì.